Canto metropolitano, un'opera di Mercurio Salvatore Lograsso in arte solo Mercurio. Qui non c'è musica perché sarebbe bello che improvvisamente tutti i rumori metropolitani che noi abbiamo intorno potessero improvvisamente zittirsi. Quindi, questo voleva rappresentare Mercurio, che nessuno parli o faccia rumore. Lo sentite? Vabbè, la città canta lieve, feroce, dinamica, incessante. E' come se fosse un cinguettio tra queste foglie fitte che sono state dipinte su questo muro. Ma io sto qui, nascosta in mezzo a queste foglie e sono in ascolto. Intorno a me c'è un tappeto fresco di fogliame che mi avvolge. Sono foglie e foglie e ancora foglie vitali, generose. Un fitto rifugio per ascoltare e non disturbare il concerto. Al di là della forma classica e simmetrica del quadro che mi rappresenta, vi concedo di intravedere solo il mio dito indice posato sulla mia bocca. Tornerò presto nel fitto cespuglio ad ascoltare.